anche il suo amico Francesco Tollo mi finanzia ulteriormente perché ci tiene. Buonasera. Buonasera, ciao a tutti. Ben arrivato. Hai fatto un buon viaggio? Hai guidato tu? No. Ci mancherebbe, sia mai. Anche perché, insomma... Non c'è come dare, poi dopo, cioè, pensi che vattela così. Allora, se questo era un giovane, adesso abbiamo un giovanissimo, direi un giovanissimo. Pensate che lui, quanto sarà alto questo palco? 80? Un metro? Lui da fermo, con un balzo salta su. Non ho altro da aggiungermi. Ivan Ramiro! Fammi sentire come fa la canzoncina. No, non so cantare. Ma sì, che lui canta sempre la mattina quando... Rifategliela un po' che prende la nota. Com'è? Ivan. Tra l'altro Ivan è molto legato al Veneto e non è la prima volta che presenzia a delle manifestazioni qua in Veneto e quindi posso dire che è abbastanza di casa da queste parti. Posso chiedervi una cosa? Faccio io, voi vi alzate, spostiamo qua bello in centro al palco le sedie e vi facciamo accomodare in maniera un po' più ben visibile, anziché la... facciamo noi bene, ecco qua. Perfetto, benissimo. Allora, facciamo un saluto, Ivan? Cosa diciamo? Guarda quanti sono. È un ricevimento molto caldo. Caluroso, come si dice in spagnolo. Bello, si sente proprio un bell'ambiente, al di là dei momenti difficili adesso, di quello che avete vissuto in questo